Rieccoci nuovamente, adesso saluto i nostri ospiti, faccio anche un'ultima domanda prima di salutarli. Alberto Montagnier, presidente dell'Associazione Veneto Nostro, soprannominato Raíces Venete. Quali sono oggi gli obiettivi principali di Veneto Nostro e Raíces Venete, signor Alberto? Guardi, noi come obiettivo chiaramente primario è cercare di arrivare a più persone possibile, di trasformare un segmento che è adesso riservato solo a degli appassionati, perché è vero che materiale sulla storia di Venezia, sulla storia del Veneto, sulle nostre zone ce n'è moltissimo, però uno lo deve cercare. Invece noi vogliamo farlo diventare un fenomeno di massa, come è successo in tanti altri argomenti, cioè avere anche un ritorno, diciamo, da parte delle scuole che possano appunto spiegare anche agli studenti che siamo esistiti anche noi, insomma, e che c'è molto da imparare, perché anche tanti istituti giuridici scusate, sarebbero attualissimi al giorno d'oggi. Per cui perché non andare a rivedere anche certe cose che potrebbero essere applicate, chiaramente adattate ai tempi con il progresso che c'è, però sarebbero attualissime. Per cui arrivare a più persone possibile e a vedere se anche qualche casa cinematografica, qualche network possa dedicarci nell'attenzione per portare al grande pubblico, al grande schermo, come si dice, i grandi fatti, i grandi personaggi della nostra storia. Va bene, grazie mille signor Alberto nuovamente. Passiamo la parola, salutiamo anche Luca Martoni, presidente di Pecoreco SRL di Casale Sessile. Quali sono le prospettive di crescita per il 2026, signor Luca? Le prospettive di crescita sono sempre ambiziose, come devono essere, giustamente. Stiamo progettando altri modelli, altre realtà. Stiamo anche investendo su un nuovo progetto che riguarda invece sempre nell'ambito della sostenibilità alle comunità energetiche, che è un investimento che abbiamo fatto da un po' di anni e ci sta dando grande soddisfazione, perché si lega molto appunto come uno dei nostri core value, che è proprio un valore intrinseco che abbiamo, che è quello legato all'ambiente e alla sostenibilità, per cui anche lì lavoriamo tanto con la pubblica amministrazione, perciò vogliamo che crescano parallelamente questa cosa. L'obiettivo sarebbe sicuramente quello di colpire i nuovi assessori all'ambiente e alla cultura con il nostro gioco della Regione Veneto, perché stiamo lavorando proprio per promuovere questa cultura della sostenibilità con Educhiamo il futuro, in modo tale che veramente questi bambini crescono un po' come ha fatto ai vecchi tempi noi trevigiani, la contarina che veniva a scuola a insegnarci la differenziata, adesso ce l'abbiamo praticamente come fondamento, insegnare il rispetto dell'ambiente, il rispetto del risparmio dell'acqua, il rispetto della sostenibilità nel senso più lato della cosa, ma deve essere proprio una cosa che ai bambini viene istintiva e immediata. Grazie mille signor Luca. Salutiamo anche Monica Tuzzato, volte l'anima di Moda Berti, storico negozio appunto a Marghera. Che consiglio darebbe, signora Monica, a chi vuole aprire un'attività nel settore della moda? Forse il momento, tutti lo sappiamo, la difficoltà che attraversano i negozi di abbigliamento, però io dico sempre che se una cosa la vuoi fare ci devi provare, la devi fare. Una cosa che dico, non improvvisarsi, non è più come ai tempi di mia mamma, ad esempio, che si è trovata improvvisamente a fare un lavoro che non era il suo, però è un lavoro che devi fare se lo conosci, se sai com'è il mercato, se sai come muoverti, altrimenti rischi di farti male. Però devi sempre credere ai tuoi sogni se vuoi e farlo. Non aver paura di tentare, certo. Va bene, grazie mille, grazie signora Monica Tuzzato. E un saluto a tutte le mie clienti, permettimi. Ciao. Assolutamente Vi voglio bene, ciao. Bravissima. Salutiamo anche Adriano Bergamo, presidente dell'Associazione Sportiva Dilettantistica The Bad Brothers. Non le ho fatto una domanda prima, signor Adriano, ma com'è nata Daytona? Velocissimo, un minutino. È sempre una cosa di belle. Praticamente una domenica di febbraio, piove e vento, eravamo in 3 dentro la spiaggia di Cortellazzo, vicino alle dune, che dovevamo fare dei video per una rivista per la preparazione della macchina, e chiamati ovviamente, sono arrivati i vigili, da là è nato un battibecco, un po' di cerimonie, eccetera, dei casini, poi siamo andati al comando, scortati
dalla polizia locale, e ci dicono: ma perché non fate le domande? È facile dirlo, abbiamo provato, ma qua nessuno interessa questo tipo di attività. Facciamo una scommessa, mi dai una mano te, faccio le richieste, insomma, stringo molto, alla fine siamo diventati molto amici questo qua, dopo che eravamo arrivati a un punto molto limite, e da lui ci ha dato una mano e siamo riusciti a fare la Daytona. Infatti ringrazio Girolamo, che è un grande amico anche adesso, oltretutto, perché da una guerra si diventa anche amici, e che è per merito suo anche, che ci ha dato una mano ad arrivare su per fare questo evento. Dopo il fatto è questo, tutti vedono il fuoristrada come un demonio, ma è bello criticare, ma provate a trovare la soluzione di questa cosa qua, perché stiamo cercando di vedere con delle amministrazioni se troviamo un'area dedicata appunto per il fuoristrada, dove attirare anche gente, ragazzi fuori dalle strade, eccetera, eccetera, e insegnare la cultura del fuoristrada, insegnare qualcosa. Questa è una cosa che si potrebbe fare, perché da questo si può anche insegnare alla forestale, ai vigili del fuoco, eccetera, a poter usare questi mezzi anche nelle difficoltà, nelle alluvioni, negli incendi, eccetera, eccetera, perché tante volte uno viene fuori da un ufficio, si improvvisa che è da protezione civile, poi si rabatta su un fosso, bisogna andare a soccorrere lui. Sì. Questa è una bella cosa che bisognerebbe capire anche questa. Perciò non guardate i fuoristrada, perché tante volte sono quelli che salvano la gente. Perciò imparate anche questo e dateci una mano a trovare quest'area. Assolutamente, grazie a lei e a Signor Adriano Bergamo. Io vi saluto, che siamo arrivati appunto alla fine. Vi ricordo che noi ci vediamo ogni domenica alle ore 21 qui su Televenezia. Ringrazio nuovamente gli ospiti per avermi dato la possibilità di intervistarli. Vi lascio con la mia presentazione, che si è svolta il 26 di febbraio, giovedì, alla Libreria Moderna, che è stata alle ore 18:30 a San Donà di Piave. E vi saluto e vi mando un caloroso abbraccio e vi ricordo che il mio libro è acquistabile su Amazon, su internet, 2F, forte e fragile. Noi ci vediamo la prossima domenica. Ciao!